Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita. Né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici, e che resta da aspettarti. In the endless night when it's done. Ciao Bruno. Ciao Pietro. Mi sembrava di essermi perso le cose più importanti. Volevo trasformarmi, evolvere, partire. Sono contento che hai trovato le tue parole. I hear the old folks when they say days getting shorter every day. Per cose che sei nato. Fare il Montanaro. Io non vado da nessuna parte. Come here now, as long as it lasts. Guarda che c'è un mondo a fare da qui. Questo confine te lo sei inventato tu. Bruno! Non preoccuparti per me. Bruno! Questa montagna non mi ha mai fatto mai. Oh! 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 Grazie.